Helsinki, arrivati, siamo davanti all'hotel Holiday Inn, piazza della stazione Ho beccato il matrimonio anche quest'anno, va che roba Gli invitati, eccoli qua, che bravi ragazzuoli Helsinki Una delle vie principali Sempre Helsinki, una bella orchestrina jazz Helsinki il porto Ancora Helsinki il traghetto che va Piazza principale di Helsinki Loro cosa fanno? Si mettono qua, su questo bel prato, chiacchierano e bevono A presto Una balera La vita notturna di Helsinki Strafila per entrare in questo posto Modigard vari Se gli dico che sono milanesi di sport di Lombardia mi faranno passare O di Cremona 1 Io penso di sì Altra fila Listo, fatto I ranesi di sport di Lombardia e Cremona 1 è entrato Sturrito Sturrito Grazie a tutti.